Il temporale. Era tarda sera, ma buio non faceva. I lampi rischiaravano la strada, la pioggia scrosciante la invadeva. La bimba fra le braccia della mamma paura non aveva. Il pensiero suo volò lontano, fra boschi e valli, nei paesi sperduti, sulle montagne, nelle città, e augurò a tutti i bimbi del mondo sempre un rifugio molto sicuro.